10 secondi 5, 4, 3, 2, 1, vai destra 2 gira, chiude poco, tieni per sinistra 2 più, apre 5, vai al cartello occhio interno, 50 imposta destra 1, occhio, 50 e vai in piega sinistra, 50 stacca imposta, sinistra 2 meno, gira tonda, 50 vai 50 destra 1, tonda, chiude poco, occhio, macchina esterna vai 70, vai 70 ritardo imposta, destra 3 più, apre e chiude, ripeto, apre e chiude, 40 attenzione, ritardo imposta, sinistra 1, apre, apre sinistra 1, apre, apre vai 80 sinistri ritardo imposta, destra 1, tonda, gira e chiude poco 30 attenzione, destra 1 e sinistra 1 70 sinistri sinistra 1, leva 70 ritardo imposta, destra 1, leva secca destra 1, leva secca occhio interno qua 80, ritardo imposta, destra 3 più, occhio, destra 3 più tieni sul ponte, 30 e rinfila, sinistra 2 meno, ripeto, infila, sinistra 2 meno e inversione destra, leva ripeto, inversione destra, leva 40 sinistra 3 più, apre 5, gira vai, vai e chiude poco al cancello ripeto, chiude poco al cancello vai 100 imposta destra 5, vai credici apre, 100 attenzione, shikan sinistra ripeto, attenzione, shikan sinistra peggiore di 2 50 vai in piega sinistra e imposta, destra 3, gira e chiude poco, tieni ripeto, gira chiude poco, tieni per ritarda e tieni sinistra 2 più più ritarda, sinistra 2 più più 20 destra 3 più, apre sinistra 4 meno, gira e chiude poco, vai 50 occhio destra 3 più secca occhio, destra 3 più secca 80 ritarda e tieni sinistra 2 interno 50 interno 50 sinistra 4 più più apre alla piazzola 80 ritarda sinistra 5 più credici vai stai centro stai centro 100 destra 3 chiude 2 occhio destra 3 che chiude 2 vai 100 stai a sinistra destra 2 per sinistra 2 shikan destra 2 per sinistra 2 shikan 50 destra 4 più apre 70 ritarda molto destra 3 più più destra 3 più per sinistra 4 più gira 80 piega destra 50 e ritarda molto sinistra 4 più 50 sinistra 3 più gira vai chiude il cartello vai 100 ritarda molto destra 4 più tieni per sinistra 3 gira vai buona credici 80 imposta e ritarda molto destra 4 più credici 70 destra in fila per sinistra 3 più più apre e chiude poco apre e chiude poco destra 4 70 imposta destra 4 chiude 3 a rail tieni 40 sinistra 3 meno ritarda e infila 50 sinistra 4 più secca 70 destra 4 chiude 3 tieni molto e chiude a rail 40 sinistra 2 più più ballone interno e vai 100 destri chiude poco e tieni i cartelli 80 sinistri ritarda molto destra 2 tonda al ponte ripeto tonda al ponte vai 70 ritarda molto sinistra 4 credici vai 100 sinistra 4 credici vai 100 imposta la piazzola sinistra 4 più più ritarda e infila 50 ritarda destra 3 più tieni 30 sinistra 2 più più gira e credici in destra 5 lunga gira vai per piega sinistra vai vai chiude poco alla roccia per destra 5 apre vai 100 e occhio stacca il cartello imposta destra 2 più più gira e chiude poco vai 70 e ritarda a rail sinistra 2 più apre apre 50 ritarda molto e tieni sinistra 2 tieni per destra 2 meno salta per subito sinistra 1 tieni centro al cespuglio 20 dossetto occhio per destra 2 più apre 80 sinistri diventa sinistra 4 alla cabina credici 50 destra 4 più apre 50 e occhio stacca scica sinistra scompone 50 piega sinistra e imposta destra 3 gira chiude poco vai 80 sinistra 4 tieni corda per ritarda molto destra 2 gira umido destra 2 gira umido 30 imposta e ritarda sinistra 3 più secca apre 100 al cancello ritarda molto sinistra 3 tieni stop 80 ritarda sinistra 4 meno tieni tonda per destra 3 si poco umida 50 ritarda sinistra 3 più girettini alla fine per destra 2 più ritarda sul ponte per sinistra 4 30 sinistra 3 occhio per destra 4 corta si alla fine 50 sinistra 4 più secca in destra 5 e ritarda sinistra 5 tieni corda imposta destra 4 più credici vai 70 all'albero stacca sinistra 2 più ritarda e stai sotto ballone ballone stai sotto piega sinistra destra 2 apri al ponte chiude al muro vai 100 chiude al muro vai 100 alla cabina ritarda molto sinistra 5 tieni giù credici vai 100 e ritarda sinistra 3 più gira e tieni gira e tieni vai 40 imposta destra 2 bravo recupera tranquillo respira recupera destra 2 più cira cira buona chiude poco e si alla cazzo sono bucata cazzo vedete se sta storto qualcosa se non devo scendere ho fatto il cambio scendo a segnalare oh segnala segnala non va più apri no ok awn passare